domenica del derby allo stadio comunale Giovanni Brucoleri. La Pro Favara vuole vendicare l'unica sconfitta subita nel girone di andata ad opera dell'Aragona, ma soprattutto vuole vincere per rimanere in vetta al campionato di promozione. Di contro l'Aragona, che è un'ottima squadra e che vuole uscire indenne dallo stadio di Favara. Ecco la Pro Favara al gran completo insieme a tutta la dirigenza per questo 2012 che potrebbe essere l'anno della promozione in eccellenza. Si lotta nella metacampo della Pro Favara, si fanno già sentire i tifosi della squadra di casa. Cordaro, la conclusione, traina c'è. Intercetta tutto Sajeva. Riparte Celani per Cordaro, 1 contro 3, va Cordaro, punta la porta avversaria, doppio passo, Cordaro, la conclusione sul fondo. Che giocatore Mariano Cordaro. Davanti anche centrali Volpini e Ragusa, parte Cozma, allontana Zambito, poi Nicastro, ex Campofranco, mette giù il pallone, serve Sitibondo, Cambiano, non c'è fuorigioco, Cambiano, il tiro, Loretta! Salva la Pro Favara, super parata del portiere della formazione di Crescenzo. 19esimo del primo tempo, azione importante della Pro Favara. Cordaro contro Volpini, ancora Cordaro, se ne va Mariano Cordaro da gran campione, il cross per Zambito, Sanchez allontana l'acrobazia, la palla è ancora buona per Luparello, la conclusione, palla fuori. Applausi per la Pro Favara. Punizione per la Pro Favara, 26esimo del primo tempo, Fanara, ci prova ancora la squadra di casa, poi il cross di Palumbo, attenzione perché Volpini ha rischiato una clamorosa autorete. Avanza il numero 11, 44esimo del primo tempo, Fanara di testa, traina, salva l'Aragona, palla ancora in gioco, il cross di Luparello, rete! Favara 1-0 per la Pro Favara. Allo scadere del primo tempo esplode di gioia lo stadio comunale Brucoleri. Poi Giovanni Sorce potrebbe ributtarla dentro, ecco il suo traversone, Lulù, non c'è fuorigioco, Lulù, palla gol per l'Aragona, si salva la Pro Favara ma Lulù si è addormentato. Priolo, bene per Cordaro, non c'è fuorigioco, Cordaro punta la porta avversaria, va Cordaro, il suo esterno, alto, sopra la traversa, Sitibondo. L'apertura a sinistra per Nicastro, avanza il terzino sinistro di Marco Aprile, poi Cozma, si accentra il romeno Cozma, il cross per Sitibondo, rete, Cambiano ha segnato, l'ex che non esulta, 1-1 il punteggio tra Pro Favara e Aragona, al sesto della ripresa ha colpito Cambiano. 15esimo della ripresa, punizione per la Pro Favara, sul pallone Priolo e Cordaro, i due parlano. Fischia Tilaro, parte Priolo, la sua conclusione alta di un niente. Gianluca Scuderi per Amedeo Celani, attacca a destra la Pro Favara che vuole la vittoria, il cross in aria, invitante per il colpo di testa di Fanara. Sul pallone Fanara, fischia Tilaro, parte il numero 10, è un tiro sul primo palo, la palla filtra, traina, attacca su Guantoni. La palla è sua. Priolo prova a mettere ordine a centrocampo, servito Celani, si fa vedere, riceve il pallone Mariano Cordaro, avanza il numero 11, ancora Cordaro, la conclusione, che gol pazzesco di super Mariano Cordaro. 2-1 Pro Favara. Pazzi per Mariano Cordaro qui a Favara. Il cambio gioco a memoria per Palumbo, arriva Salemi, la conclusione, traina, c'è. Rimessa con le mani per l'Aragona.
che prova il tutto per raddrizzare il risultato. Sorce, attenzione, la cross in aria, la palla per Sitibondo, di testa la ributta dentro, Cambiano, la conclusione, Loretta, c'è! 95esimo, punizione per l'Aragona, potrebbe essere l'ultima occasione della partita per la squadra biancoazzurra. 2-1 per la Pro Favara, sistema la barriera Loretta, sul pallone Kozma, attenzione, fischia Tilaro, parte Kozma, la palla in aria, attenzione sul fondo, si salva la Pro Favara, fischietta in bocca per Tilaro, finisce qui la partita, vincono i giallo-blu di Ignazio Crescenzo 2-1 contro l'Aragona, i gol nel primo tempo, il vantaggio della Pro Favara con Fanara, nella ripresa il pari di Cambiano e poi il super gol di Mariano Cordaro per i 3 punti che conquista la Pro Favara, che rimane saldamente in vetta al torneo di promozione. Da Davide Sardo e Simone Pietrocostanzo è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci.